5 leggende interpreta Jack Frost Buio è la prima cosa che ricordo era buio avevo paura ma poi ho aperto gli occhi da quel giorno girai il mondo per un bel po' di ere amavo starmene per conto mio niente doveri, niente responsabilità la mia vita era tutta palle di neve e divertimento finché un giorno fui scelto per diventare un guardiano poteva essere qualsiasi cosa ma non di certo un guardiano e invece dopo aver sconfitto Peach ho capito veramente che anch'io poteva essere una leggenda mi chiamo Jack Frost come lo so è stata la luna a dirmelo ricordatevi se la luna vi dirà qualcosa farete meglio ad ascoltarla brava brava Grazie.